Lascialo in pace! Risbarbialo per il torneo! Vatta cos'è là fuori! Grazie Daniel, sei veramente dolce. Anche tu. Ehi, andiamo ragazzi, adesso smettetela con questa storia sua, accendete le luci. Ehi Daniel, spero che tu abbia buone notizie per il mio amico. Già, lo spero anch'io. No, no, sentite, ve l'ho già detto, non ho intenzione di combattere, quindi lasciate perdere. Ehi, tu come vai? Fermati! Così non hai ancora firmato. No, non ho firmato, non ci penso neanche, ok? Non voglio partecipare, per cui prendi i tuoi amici e vattene via. Ehi, Dennis, non ha firmato. Ehi, ehi, ora basta ragazzi, adesso state esagerando. Non voi siete fatti, ci mettitalo, per favore. Non ho nessuna intenzione di firmare quella domanda. Silenzio! Lo vedremo. Un corno, lo vedremo, non mi importa del torneo, non ci vado. Sentite, andate via, ok? No, vattene te! Vattene via le varie tosh! Vattene via le varie tosh! Avanzi! Avanzi! Andiamo bello, combatti, vediamo che si fa Eh, niente male, ma non è ancora abbastanza Salza, alza Perché sei così testata? Non farlo più Sto perdendo la pazienza, firma questo pezzo di carta e facciamola finita Sei un duro, eh? Mettila! Lascialo in pace! Risparmiamolo per il torneo! Battacosalla fuori! Dai! Fatti solo! Forza, andiamo! Non sei proprio nessuno, Daniel, ti distruggerò! Sei finito, sei finito! Non puoi proteggerlo, muso giallo! A presto! Vieni, Daniel-san, porta Jessica a casa Sì, ti senti bene, Jessica? Sì, voglio solo stendermi Sì, ti metti anche a cantare Ma io... Ma, lasciamo stare Noi siamo fortunati Scherzi, dove sarebbe la fortuna? La fortuna è che alberi bonsai non nel negozio ma a casa Oh, hai ragione, siamo proprio fortunati Sì, non mi sono mai sentito così fortunato Ah, Daniel-san, il negozio lo possiamo ricostruire Gli alberi invece no Sì, ma... Vendiamo alcuni alberi Aggiustiamo il paravento Ricominciamo da capo Andrà tutto bene Sì, sì, ma che facciamo se quelli ritornano? Dimmelo che facciamo se ritornano Non penserai mica che spariscano dalla circolazione, vero? Allora, dimmelo Se quelli tornano, che facciamo? Avanti! Oh, finiscila! Ma che c'entra? Cantiamo bella canzone Da-da-oa Da-da-da-da-da Da-da-da-da-da Grazie a tutti.